Siamo nel centro di Vittorio Veneto, questa è Viale Vittorio, che è proprio la strada principale di Vittorio Veneto. Adesso vedete le macchine che circolano, ma domenica 14 marzo sarà assolutamente blindata e quindi chiusa al traffico per la 7ª edizione della Treviso Marathon, che parte proprio da Vittorio Veneto, da Serravalle, che è poco più in su. Si chiama Treviso Marathon, ma parte da Vittorio Veneto e nella città della Vittoria fervono i preparativi, strade chiuse, novità sportive, musica in piazza ed eventi collaterali. Si partirà domenica alle 9:45 da via Cavour e non più da via del Cansiglio, è la prima novità di quest'anno. 10 minuti prima partiranno le gare per i disabili. Il ritrovo di tutti gli sportivi è fissato in piazza Foro Boario. 3 ondate di corridori secondo 3 diversi ritmi, veloce, medio e lento, dopodiché la 4ª ondata dei disabili e l'ultima con i pattini rollerblade da via Cavour attraverseranno tutto il centro città. Se tutto va come deve, il serpentone finirà di attraversare Vittorio Veneto intorno alle 10:25, percorrendo 5 km dei 42 totali che porteranno a Treviso. 7ª edizione della Treviso Marathon, che partirà proprio da Vittorio Veneto. Guarderà domenica i corridori? Beh, io penso di no, perché partono troppo presto. Senz'altro, io molto volentieri, anche perché insomma parte qua da Vittorio Veneto, quindi è logico. Ci sarà qualche limitazione al traffico? Sì, c'è più tempo che vita, un po' di pazienza, un po' di buonsenso, vediamo poi. E quindi lei è contenta? Sì che sono contenta. È una cosa molto interessante e speriamo che venga il migliore. Ci sarà qualche disagio per il traffico, un po' di... Soprattutto perché chiudono un po' le strade, però non importa, insomma. Per una domenica va bene? Sì, senz'altro.